Un'altra chicca sempre in relazione ad Expo 2015. Un orto frutteto messo a disposizione per la cittadinanza è stato inaugurato davanti all'autorità e promette di essere una delle opere più innovative degli ultimi anni a Saronno. Sentiamo perché. Un orto a noleggio dove mettere alla prova il proprio pollice verde. A Saronno c'è. L'orto frutteto installato presso la casa di riposo Gianetti in Cassina Ferrara è una struttura all'avanguardia. Infatti nel nostro paese ne sono presenti solo pochi altri esempi da Genova a Savona, da Firenze a Roma. È una meravigliosa iniziativa che speriamo possa implementarsi, proseguire nella direzione proprio di un ritorno alla terra. Dobbiamo ricordarci da dove veniamo, quali sono le nostre origini perché il nostro presente, il nostro futuro deve essere ancora ancorato e radicato nella terra. Il tutto rientra nel progetto di Italia Nostra sugli orti urbani, luoghi messi a disposizione di enti privati o pubblici per promuovere l'arte del coltivare prodotti rari e ricercati, dai dieci tipi di patata a colture tipiche delle Americhe, ma introvabili da noi. La gestione del complesso è affidata all'associazione no profit Semplice Terra. Lo scopo era quello di recuperare questa attività, che tra l'altro è un'attività di quest'area, di questa zona di Cassina Ferrara, e ridare valore, stimolare interesse, creare una cerniera tra la scuola, tra i bambini e gli anziani. Questo è un altro motivo per cui abbiamo realizzato questa cosa. In alternativa, è possibile sperimentare metodi di coltivazione innovativi, come la tecnica dell'orto sinergico. Questo orto non necessita di essere arato, non ha bisogno di essere concimato e praticamente con la sinergia delle piante crescono. L'agricoltura sinergica si basa anche sul mettere in relazione le persone, quindi noi ci siamo conosciuti a questo corso e andremo avanti. È una bella soddisfazione pensare come era la terra all'inizio, l'abbiamo lavorata, gli abbiamo dato una forma, adesso vedere tutto già bello in ordine, è un orto che sembra anche un giardino.